Eccomi qua. Allora, unboxing. Mi è arrivato il tappetino ordinato da AliExpress, il 32 bit mi pare si chiamasse. Che era quello che volevo io, ma originale non c'era, ho preso l'imitazione. Allora, 900 x 400, ma 3 cm di spessore, che deve sostituire questo che è una merda, ormai è diventato una schifezza. E sembra figo, fatto bene. Ok, le misure ci sono. Cazzo, bello, scorrevole. Ah, che bello. Ah, che bello. Sembra un bambino. Poi andiamo con la ciccia. Comunque è figo questo, eh. Puzza di... indecifrabile. Comunque non tantissimo, eh. Non puzza tanto, anzi, proprio poco. Poi la ciccia. È un unboxing veloce, non è una cosa figa, eccetera, eccetera. L'Acco 5075 B+, ma la Dracula Castle, sentite la pronuncia in inglese. In più ho ordinato i K-Caps, i PBT Double Shot neri ma shine through, cioè sono quelli che si vede la luce attraverso, ecco, mettiamola così, che non saranno fighi come quelli veri, ma a me interessa che si veda la luce, perché questo è un angolo dove già dalle 4 alle 5 non si vede un cazzo, per cui, perdonate cazzo. Allora, forse si sfila così, esatto. Acco. E lo so che Acco non è ultra figa, non è quelle tastiere, però ecco carini. Ma è fatta bene, la confezione. Con... no, dai. E questi li ho pagati, il tappetino 22, questi invece li ho ordinati da Acco De, Germania, così non paghi la dogana, questo è rovesciato. E li ho pagato 137, la tastiera con i tasti in totale, spedita e tutto, 134 mi pare. C'era la promozione di Natale, ho ordinato tutto mi pare il 25, il 24 dicembre, per cui c'erano le vacanze di mezzo, mi è arrivata praticamente verso l'una di oggi, che è sabato, cos'è? È lunedì 16 gennaio 2023. Ecco, questa invece è la ciccia, questa sono curioso. Si vedrà poco, però abbiate pazienza, ma i mezzi sono questi purtroppo per ora. Poi Ben mi dice, la tastiera da sfigato. Intanto è una delle prime carine. Mi fa se pesa. Dai, carina. Pesa, dovrebbe avere il LED con il doppio attacco. Ma bella, senti che bel rumorino. Poi dovrebbe avere forse qua
gli extra, i tasti extra, la faccina di Dracula, ok, faccina di Dracula, eccola qua, e dovrebbe avere, ok, il cavo USB Type-C normale, l'estrattore degli switch e questo qua, ma io ce l'avevo già, l'estrattore dei pickups. Boh, direi che ci facciamo un bel sound check alla veloce. Cazzo! Bella sto stock della barra. Belli anche i tasti, sapete? Dai, sono contento, bella, proprio bella tosta, sembra bella solida, anche se è tutta plastica. Ciao raga.